Benvenuti in questo nuovo video di GTA V, torniamo a far le gare e quest'oggi non so bene cosa ci aspetta Il titolo della gara è poco family friend, infatti è che non l'avete letto La prima inizia è una gara abbastanza normale, molto bella con tubi, rampe eccetera eccetera Poi non so cosa ho messo negli altri elenchi partite Il problema è sempre quello, il problema è sempre quello, no per niente Quindi è già arrabbiata, lo voglio morto Ecco appunto, quando vedrete gli altri video capirete perché Dai Fere Non so in che sequenza saranno ma lo capirete Eh no questo è l'ultimo che vedono quindi lo sapranno già Esatto Ma scusate ma non siamo in due? E non vedo uno di noi, Marci forse Eh io sono caduto all'inizio Io vi vedo tutti e tre ragazzi Ok Che bello sto tubo, Fere ti sta piacendo? No È bellissimo Mi fa venire voglia di ucciderti ancora di più Guarda, penso che sia abbastanza veloce la gara, io te lo dico Sì no anche secondo me durerà tre secondi Pre bella No mi sono girata Non può girarsi anche Steph per favore No no io vado dritto Turbo strategico Oddio ma questo è difficilissimo Tieni l'auto dritta Aiuto raga Bravo Steffo Questo sì che è un vero tryhard Aiuto Ho paura di morire in caduta Ok Bello Sì è finita Tra la veroce sta gara è una figata eh Turbo Contro turbo Rampina La gestiamo easy Ecco i Senza esagerare Poi Marci mi ha appena superato quindi comunque siamo più o meno allo stesso punto No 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 sta davanti a me Lucine Vediamo Non c'è un pezzo difficile in cui Steph muore? No Forse sì l'ha appena visto Forse sì Forse sì Forse è difficile pure per me Vediamo Ok Comunque non è troppo veloce Guarda che la stiamo facendo No no Infatti no Ma durando abbastanza No Eh sono andato C'è un pezzo difficile? Eh sono andato a fare la spesa Ok Cos'hai comprato di buono? Latte e cereali Bravo Eh Ok Sto continuando però Per i cereali erano del campioncino quindi tiro dritto No ragazzi ho capito Ok C'è un pezzo un po' Questo qui secondo me Il problema è che ci sono arrivato arrotolando Quindi non sono riuscita poi a fare questo Ok No dai Ok Quanto dura sto tubo finale? Ed è andata Sei anche tu nel tubo finale? Ed è andata Mi dispiace No Mi dispiace Non puoi superarmi Il mio silenzino Il problema è ciò che ci attende dopo Un pacchetto totalmente sconosciuto Non so cosa ci attende Potrebbe essere bello Potrebbe essere brutto Però è finita la gara Miracolo Quindi oggi moriremo tutti Oggi moriremo tutti Il mondo esploderà L'ultimo giorno Oggi nevica raga Gara notturna Dovrebbe essere bella Allora lo screenshot era bello Guarda le scritte che si illuminano Un po' meno Alta tecnologia Mamma mia Guarda che bella gara Non me la faccio rovinare Go to tryharding Let's go Ok Sì Sì Dai Fede Non rovinarmi a gara L'ho fatta apposta Ma l'ho rovinata da sola Però Devo ripartire Volevo farti sbandare Tanto arrivo sempre ultimo Quindi non ho niente da perdere Ok Tanto voglio ostacolarti Allora Sta iniziando Sta iniziando ufficialmente la gara Grazie Ok Bella di notte Mi piace Perché fanno tutte queste parti No Che bella Ragazzi siamo su Star Wars Oddio ma è bellissima sta roba Ma che è Che cos'è Oddio Adesso lo prendo pure io Ma che è È un viaggio È un viaggio È un wall ride Altro che No Ma che cos'è Ma ragazzi è stranissimo Però è incredibile Ma l'hai fatto tu il wall ride? No ho perso Anche non ce l'ho fatta È andata Ma perché è difficilissimo eh Ma E non Non è per niente Allora mi sono caduta in una parte Perché non ho più visto niente Non ho visto che Eh esatto Proprio lì davanti sta Ah ma secondo me c'è il trucchetto qua eh No mi sa che è meglio non in prima eh Tende verso il basso tutto il tempo Ma se esageri a compensare Sbandi e sei morto No ragazzi è difficilissimo È difficilissimo Aspetta Wait for it Wait for it Wait for it Ah ma non finisce questo qua L'ho fatto Ok Uff Mamma mia Stef ha finito la gara L'ho fatto Brava Giovanna È vero Sono caduta a metà Perché non ho visto l'altra parte No Fere ma non puoi dirmi così Pensavo fosse finito Raga Ero felice Cioè io ho perso Però mi ha preso il checkpoint Ma l'ho sbagliato anche io L'ho sbagliato anche io Non lo devo rifare Mi ha preso il checkpoint Dio c'è Fere davanti a noi C'è Fere davanti Perché mi ha preso il checkpoint Ciao a tutti Eh stai di fare in mezzo L'ultimo goal ride No che cos'era sta roba È perché è troppo buio Qui non vedo niente Ho capito cosa devo fare Ti prego Ti prego No Sì Stef Va bene bravo Sei stato bravo Ah ora spero di metterci sei anni L'unico Qua posso dire la stessa cosa È l'unico gioco in cui ti posso battere GTA In nessun altro gioco posso Terza ed ultima gara Non so che veicolo ci ha dato Non ho mai utilizzato questa macchina Ma Vabbè però sembra carina Dai va bene Va bene Se dobbiamo usare questa Lo usiamo Ce la giochiamo Stef qui eh Ok Spera che mi sta già tamponando Non è vero Raga sono andato troppo Hai preso la scia per quello Solo tu Ho perso la gara Esatto Vabbè No aspetta non dirlo Prima No adesso È finita Direttore impossibile sicuro Guarda Addio No oggi le gare non sono impossibili Sono molto rapide Veloci Sto sperando che lo sia Raga Mi sa che mi ha messo un attacco laterale Lo sai? Cos'è questa roba? Corre troppo quest'auto Impressionante Sì ho notato Pensavo sarebbe stata lenta invece Cioè a me ti dirà diritto troppo ogni tanto Cioè a me ti dirà diritto troppo ogni tanto Cioè a me si aspirare al contrario non mi fa impazzire aiuto Nenche a me mi sta un po' Sì state cercando di fare le cose drastiche solo perché così magari mi raggiungo No non è drastica va a venire Ti fa girare gli occhi Non lo so Ma che cavolo è? Non lo so È orribile Eh vedi Quindi non è che stiamo cercando cose Che bella gara No come ho fatto a cadere? Mi ha sbandato tutto un tratto Ok Ma noi vogliamo un World Ride Dove sono i World Ride? No no io voglio una gara dritta proprio No io ne ho bisogno Deve sbagliare qualcosa Marci Ho sbagliato qualcosina adesso? No proprio un incidente grave Deve prendere fuoco l'auto Esplodere dopo dieci secondi Non funziona così Forza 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 Più veloce Bella e bella come gli hava Minimo secondo Si può Ah Mi sono ricordato che cos'è questa? È quella di Super Mario Particolare Molto Ah ok È la riproduzione di qualcosa di Super Mario Di Mario Kart Sì di Mario Kart Di una mappa di Mario Kart Semacolosseum Infatti stavo dicendo è carina perché è tutta colorata Ecco perché Non avevo notato però il R Steph ho sbagliato E comunque è troppo distante da me Non sei distante un errore Ti posso dire una cosa? Non andare dritto Ti dico solo questo Ma come si dice? No quest'auto non fa per me Quest'auto non fa per me Ma è così carina Ma muori È finita Non girare Non girare Smettila di girare Sta capote in continuazione comunque Marci ha vinto la coppa Aspetta Aspetta Complimenti Complimenti Non so già che adesso voglio Ma Feri ha quattro secondi da me Fateli complimenti Feri è seconda Io sono terzo Eh appunto Feri è vicinissimo a me Oh bello Non me ne ero accorta Adesso sbaglierò tutto Niente si accorge di superarmi No perché quest'auto ti la dritta C'è il traguardino Perché va troppo Porca miseria Ma no No Non ci credo Ho saltato talmente tanto Che non mi ha preso il checkpoint Eh Vedi È così No Feri ti prego Almeno secondo Ti prego Io sono uno che non frena mai Non sono adatto Ho dovuto tornare indietro Per prendere il checkpoint Perché sennò poi me li salta Marci mi hai visto? Pensavo che ci fosse un micro salto Ho detto vado lento E invece c'era un salto da fare Feri dove aspetta? Ho finito Questo rispetto in totale Ok Mi sono impegnata solo quando ho capito Che non riusciva a gareggiare E quindi per poterlo far arrivare terzo Guardalo La faccia del fallito Guarda No no Non c'è nessuna faccia del fallito Vai Io farei il non arrivato Aspetterebbe La c'è più modo sportivo Io Anche secondo me Avrei dovuto fare il non arrivato No dai finisci No dai scherzo L'ho mandata pure a schiantarsi l'auto A mai più di vederci Che schifo Faceva schifo L'auto No vabbè Gara e auto Io mi ci sono trovata bene invece Era bella veloce E' andata a schiantarsi il mio personaggio Non so L'unica cosa è che andava un po' Cioè sta capotava in fretta Solo quello Ciao a tutti Ciao Ciao Stef non saluto Ciao Stef ciao Ciao